il card è divisa come i territori io voglio parlare nei ragazzi io sono solo i territori i conti e gli objets a quest'indie ... ... ... ... ... ... Sì, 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 sì. Ok. Ok, come ti ho guardato. Si? No, non so, non so. Non so, ma io sono. E' vero? Non so. Ok. un altro un altro un altro un altro ok mi sa mi sa che sei un demoniato un demoni no non stai un demoni ok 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 come on very simple ok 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 si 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 ok si si ok 13 ok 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 me ok ol Hole c ok ok se avete un po' di alasca dovete posizionare il testo in alasca in alasca do you know in alasca? 1 4 1 in alasca 1 in scandinavia ok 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 bravo eh sei bene bravo eh bravo eh bravo eh sei bene ok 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 No, non ho niente però. Io sì. Ok. Abbiamo scritto il fatto di caricatura. Attra a ibiotizzati. Attra a ibiotizzati. Ok, ok. Objeti, obietti. Sì, certo. Ho siamo genitori. You must. Conquire. Conquire? You must conquire questa red zone. Ok. Ok. Forse non si conquistano. Conquire. Conquire. All red zone, you win the play. Oh, ok. The game. Ok, very simple. Jerry Scotty, do you know Jerry Scotty? In this card, only for you. It's a secret. It's a secret. It's a secret. We don't see your card. Very secret. Only your character. Your character, you have one. Ok. Great. Ok, we are all on your YouTube channel. I love you. I love you. Say YouTube. Say YouTube. All right. Oh, I love you. I love you. I love you. Don't worry. Don't worry. Ok. I love you. I love you. I love you. I love you. Ok. If you want to acquire the territory. If you don't have territory. But you don't you want to acquire the territory. Because you must. The commandment of your object, okay? If you have time, you have time, you have time. You're lucky. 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 Ok? Ok. Allora, if I have, if Brazil, ok? Brazil, I'm right for you, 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 I'm right for you. So, if you...